Che strazio, pieno di traverso. Avere la possibilità di credere in se stessi, nonostante il mondo in cui viviamo, nonostante tutte le cose che ci girano attorno, riuscire a rimanere concentrati e avere il focus solo sul proprio progetto, sulla propria visione, Così siamo. e perseguirla nonostante tutto, fa sì che non sempre, ma c'è la possibilità che ci si riesca. Eternal Flame è una delle più famose e leggendarie vie di arrampicata al mondo. Si trova sulla Nameless Tower, nelle Torri di Trango, nel Karakoram pakistano, e si sviluppa tra i 5.300 e i 6.200 metri di quota. Sono Stefano Ragazzo e ho scalato Eternal Flame. Sono un alpinista, una persona che viene dalla pianura padana esattamente. Vengo da una famiglia di italiani medi, se si può dire, figlio di operai, a loro volta figli di contadini, che non avevano sicuramente la passione per la montagna. Forse manca sale. Siamo sempre per lo più andati al mare durante le settimane di Ferragosto e salvo qualche scappatella in montagna per fare qualche picnic, non ho mai visto la montagna a livello alpinistico. Ho giocato a calcio dai 6 anni fino ai 20 anni, fino a quando ho iniziato poi ad arrampicare. Il calcio mi ha dato molto sia in maniera positiva che in maniera negativa negli ultimi anni, però sicuramente mi ha insegnato che se ti prendi un impegno devi anche portarlo a termine. Questa è una cosa che mi diceva sempre mio padre, e quindi anche quando pioveva, quando c'era la nebbia, che c'erano questi allenamenti in questi campi pieni di fango, io andavo sempre, mi ritrovavo sempre che alla fine eravamo io, altri due ragazzi e l'allenatore. Nel calcio, così come in tante altre cose, che erano una cosa che mi piaceva e che facevo volentieri, ho sempre sentito questa cosa di dover dare tutto, cosa che invece per esempio la scuola invece era una cosa che non mi interessava e tiravo sempre a campare, si può dire, il minimo indispensabile per finire l'anno e spesso e volentieri con qualche debito. Buonissimo, non c'è che dire. Dopo il diploma ho subito cercato un posto di lavoro e ho iniziato a lavorare in un'azienda di microelettronica come disegnatore. Dopo 2 anni di lavoro ho iniziato a rendermi conto che qualcosa stava cambiando, qualcosa cambiava in negativo. Mi sono accorto che la mia carnagione diventava sempre più bianca, non vedevo mai la luce del sole durante l'inverno perché ero sempre chiuso in ufficio e quindi ho iniziato a farmi delle domande sulla mia salute, sia mentale che fisica. Ho proprio sentito il bisogno, la necessità di rimanere fuori all'aria aperta, di sentire i raggi solari piuttosto che il vento, il freddo, il caldo, perché mi sentivo che stavo perdendo delle sensazioni che dovrebbero essere naturali e invece pian piano le stavo perdendo.
e lì avevo lo specchio dei miei colleghi di lavoro che stavano diventando molto più zombie di me, essendo da molto più tempo in quella situazione, e proprio ho detto no, non voglio finire così. Eccoci qua. Siamo alle Terras, primo giorno andata e sono finito. Sono andato su e giù per sbloccare il sacco 25 volte, credo, per non parlare delle asole, della corda o del cordino che si incastravano sugli spuntoni. Una volta arrivato alle Cengi ero così stanco e così distrutto da quella prima giornata che ho deciso di montare il portaledge e di fermarmi a dormire per la notte. Durante la notte in portaledge ho iniziato a pensare a quanto difficile era stata quella giornata appena passata e che non ero disposto a viverla di nuovo e a patire di nuovo tutte quelle difficoltà. Così in quel momento ho deciso che sarei rimasto lì, avrei dormito e quando il tempo sarebbe migliorato avrei continuato la scalata. Quando ho preso questa decisione sapevo che il meteo per i giorni a venire era sempre instabile e quindi ho deciso che in ogni piccola finestra meteo che avrei avuto avrei dato tutto me stesso per provare a salire il più possibile. Ho provato a mangiare, ma veramente sono sfinito. Domani non lo so. Sono già le 8 passate. Boh, metto la sveglia alle 4, vediamo che si fa. Che notte da incubo. Gesù. Fuori nevica, quindi oggi giorno 2, riposo. Da un lato per fortuna sono le 10 di mattina e devo ancora uscire dal portaledge. Non mi triste. Cerco di mangiare qualcosa e vedere che succede. Fa freddo. La montagna e l'arrampicata in quel momento sono state delle cose che non ho cercato ma che sono venute un po' da sole, ma che allo stesso tempo mi hanno aiutato a superare dei momenti che iniziavano a essere veramente difficili e pesanti nella mia vita. Quello che mi ha fatto appassionare nell'andare in montagna è stato probabilmente la possibilità di giocare con le mie regole del gioco. Nella mia vita c'è sempre stato questo peso che sentivo di dover sempre rispettare quello che gli altri dicevano e quello che gli altri mi dicevano di fare, dalla famiglia al calcio alla scuola. C'era come uno schema che bisognava seguire per essere bravi o benvoluti in quella situazione. Quando andavo in montagna ero solo io che decidevo come giocare, quando fermarmi, quando continuare, se andare, se tornare indietro, e questa possibilità di decidere come giocare mi ha aperto le porte a un mondo che poi si è fatto sempre più ampio e in cui ho trovato spazio per scrivere tutte le mie regole. Questo mi piaceva molto perché mi dava libertà e spazio di vivere come volevo, senza avere persone che mi dicevano quello che dovevo fare. Il punto di svolta è stato a 25 anni nel 2016, quando ho deciso di licenziarmi dal lavoro di impiegato e diventare guida alpina. Ciao ragazzi. Ciao, Marta, piacere. Per me diventare guida alpina era prima di tutto un modo per vivere la montagna durante tutto l'anno e svolgere le attività che a me piacevano.
e in più era anche un modo per riuscire a guadagnare per poi avere il tempo libero di andare in spedizione e fare tutti i viaggi che avevo sempre sognato. All'inizio di questo percorso provavo una sorta di dispiacere nel vedere che gran parte dei problemi, gran parte delle esplorazioni erano già state fatte e quindi mi sembrava che io non potessi più vivere quello che i vecchi esploratori avevano vissuto. Poi a un certo punto ho realizzato che bastava guardare le cose con un occhio diverso e ancora tanta possibilità di avventura e di esplorazione, se vogliamo chiamarla, era possibile. È il momento in cui mi sono reso conto che probabilmente le solitarie mi avrebbero aiutato in questo tipo di esplorazione. Eccoci qua, un po' schiarito e sto andando a fissare, spero, almeno i 2 tiri di 7A in fessura. Fa freddo, c'è vento, però se rimane così è fattibile. Anelica, ho freddo porco. Non ci arriverò mai. Op. Op. Ah. I pendoli. Ho approfittato di un paio di ore di sole del pomeriggio. Ho fatto il traverso, il pendolo e il primo 7+. C'era la parete all'ombra, nevischiava, tirava aria, un freddo veramente. Scalavo con il mino Gore-Tex e risalivo giù, ma non anche Dio. Gesù che freddo. Domani abbiamo una bella striglia di 7A, 7+, 7B, poi al terzo giorno di scalata mi sono reso conto che se volevo continuare avrei dovuto iniziare a razionare il cibo che avevo, perché non mi sarebbe bastato fino in cima. Ogni mattina e ogni sera aprivo la busta di cibo liofilizzato, ne mettevo metà nella busta vuota del giorno precedente e mangiavo la restante. Così facendo sono riuscito a moltiplicare pani e pesci fino in cima. abbiamo pasta al ragù vegetale. Robe d'altri tempi, ormai anche i veg hanno trovato il loro posto nelle spedizioni estreme. Non sembra male. La vicinanza delle Dolomiti a casa probabilmente mi ha dato la possibilità di formarmi e di crescere con un determinato stampo alpinistico e una determinata etica. In Dolomiti c'è una grande storia di alpinismo, c'è una grande storia di arrampicata e anche di solitarie. Prima dalle solitarie estive, delle grandi pareti, e poi dalle solitarie invernali. È stato per me ovvio, normale, cercare proprio lì, in quei terreni, un posto dove mettermi in gioco con le solitarie per la prima volta. Per me la solitaria è il modo di andare in montagna e di arrampicare dove posso mettermi a confronto al 100% con me stesso, senza fattori esterni, senza persone che mi aiutano nei momenti di difficoltà o che magari io devo aiutare nei momenti di difficoltà. La grande differenza che sento quando scalo in solitaria lo sento nella divisione delle cose, anche solo la paura, la fatica. Se si scala in cordata, in una cordata da 2 è divisa in 2 e in una cordata da 3 è divisa in 3. Quando sei lì da solo e devi fare i conti solo tu con qualsiasi cosa ti si presenta davanti.
Durante il mio percorso da alpinista ho sempre sentito la necessità di capire a che punto ero arrivato, forse perché ho intrapreso questo percorso un po' tardi nella mia vita ed è stato un gran punto di domanda buttarmi nella strada dell'alpinismo, e quindi le solitarie mi danno la possibilità di rendermi conto fino a che punto posso spingermi, fino a dove sono arrivato, e se va bene anche dirmi grande cazzo, bravo, ce l'hai fatta. Eternal Flame non è stata una cosa pensata o ponderata per lungo tempo, ma è stata una cosa che mi si è messa davanti agli occhi in un determinato momento della mia vita e mi sono reso conto che avevo le carte in regola per poterla salire da solo e in solitario. La particolarità di Eternal Flame è che è una via che si sviluppa su un monolite di granito perfetto per circa 1000 metri e si trova a una quota di 6000 metri nel Karakorum pakistano. Ha difficoltà fino a 7 C+ in libera e di 7 B+ a 2 in arrampicata libera e artificiale. L'arrampicata è principalmente un'arrampicata che si svolge lungo fessure regolari, però comunque ci sono dei tiri che sono totalmente in placca, dove è necessaria un'arrampicata in aderenza e senza la possibilità di mettere molte protezioni. Il rope solo è una tecnica molto macchinosa perché consiste nel fissare la corda alla sosta prima di iniziare ad arrampicare e poi, una volta finito il proprio tiro di arrampicata, scendere per recuperare tutto il materiale e staccare la corda che si è fissata, per poi risalire e iniziare con il tiro successivo. In questo modo si scala 2 volte e una parete di 1000 metri diventa di 2000. Dai, non posso scalare così. Perché blocchi? Perché blocchi? Una volta arrivato al campo base, il meteo è diventato brutto e sono arrivati i monsoni e per tutte le settimane successive al mio arrivo il meteo è sempre rimasto instabile e difficile da prevedere. In quei momenti ho veramente dovuto farmi forza di resistere, di non provare a fare tentativi inutili e di aspettare il momento giusto per agire. È un po' come il samurai che aspetta il combattimento, lo aspetta tranquillo e solo quando è il momento agisce in maniera decisa e convinta. Per me l'assetto di Eternal Flame è stata un po' la stessa cosa. Ho dovuto aspettare il momento giusto per poi iniziare la scalata e portarla a termine. I tiri che riuscivo a fare durante il giorno dipendevano molto dal meteo. Entra che c'è un cazzo di spessore di ghiaccio. C'erano delle giornate in cui riuscivo a salire 5, 6, 7 tiri e altri giorni in cui ho fatto un tiro e mezzo, che vuol dire sono salito di circa 60 metri in un giorno. Straffi, pieno di traverse. Le condizioni meteo in parete erano abbastanza proibitive, ero consapevole che sarebbe stata dura. 2 piumini, un Gore-Tex. Però in alcuni momenti è stata veramente Aiuto. difficile. È un freddo della Madonna. Mi sono trovato a scalare con 2 piumini, i guanti, dentro fessure intasate dal ghiaccio e dalla neve. È stato veramente difficile. Comunque cazzo è tutto bagnato, però 5 minuti. Di là pare stia schiarendo, non si capisce niente. Pioggia azzurra. Pioggia azzurra, pioggia azzurra, pioggia azzurra, pioggia azzurra. Oh! Che strazia. Sono finalmente alle Snow Ledge. Non ho idea che ora sia.
Oggi è stato straziante. Fessure piene di neve, fessure cieche, dure. Disastro. Voglio solo bere. Oggi ho bevuto più o meno 400 ml. Faceva un freddo, ho scatto col piumino, infatti tutto sbregato. I guanti. Mamma mia che giornata. Educazione siberiana. Hai mai pensato di mollare? Dal momento in cui ho deciso di iniziare a razionare il cibo e di continuare verso la cima, non ho mai pensato veramente di mollare. Questo è stato probabilmente il mio grande punto di forza. Il prendere una decisione e continuare a portarla avanti. Ci sono stati sicuramente dei momenti difficili, dei momenti in cui mi dicevo forse è meglio scendere, però sapevo che se fossi sceso non sarei mai più tornato lì. Fa un freddo porco. Non riesco a muovermi. Durante la scalata in parete mi sono reso conto che parlavo da solo. Non so se era una cosa che facevo per tenermi compagnia o forse più per cercare di non commettere errori. Cercavo di valutare a voce alta tutte le situazioni in cui mi trovavo, come se avessi un compagno con cui parlare. Prendo il friend, no, aspetta, qui forse mi devo fermare, qui mi ci vuole la staffa. Dovevo tutto ragionare a voce alta, sia nel momento in cui ero e sia per il tiro successivo. Ogni volta alla sosta mi prendevo 5 minuti per ragionare a voce alta e preparare il tiro successivo. Bastardo. Sono inculato. Incastrato. Fissato un altro tiro, l'ultimo 7C, Ale. E ho freddo, passo le mie giornate a congelarmi. Guarda come sono pigliato, neanche in inverno a far cascate in Canada mi vesto così. Porca troia. Ma di cosa stiamo parlando? Per fortuna doveva smettere di nevicare alle 18, sono quasi le 21. Oh. Questa è... Così siamo. Montare le porte sotto la neve in una parete liscia senza uno scalino. Ce l'ho fatta. Portaledge montato sotto la bufera. Ora si tratta di capire come utilizzare questi 320, neanche 350 ml di acqua per cena di stasera, bere, colazione di domani e via. Spero solo di finire sta cosa in modo da poter raccontare tutta sta epopea, perché è un'epopea gigantesca. Ok, il sito di oggi non so che giorno sia, dovrebbe essere giorno o 7 o 8 o 9. Stamattina non ho neanche messo la sveglia perché mi avevano detto che era il giorno più brutto, invece mi sono svegliato con i raggi di sole. Al mattino quando mi sono svegliato ho guardato fuori dal portaledge e per mia grande sorpresa non era brutto, non stava piovendo. Il meteo era bello, il cielo era azzurro e quindi mi sono reso conto che avevo l'ultima chance, che era veramente l'ultima,
Così ho ingoiato una barretta, l'ultima che mi rimaneva disponibile, ho preso tutto quello che mi serviva e sono partito per provare ad arrivare in cima. L'ultimo giorno verso la cima durante i tiri di misto ho perso anche una piccotta Una volta e quindi mi sono trovato a dover scalare tiri di misto fino all'M5 con una piccotta solo e una mano e mettere in campo tutta l'esperienza che avevo maturato in questi anni. Durante quell'ultimo giorno più salivo, più il sole si alzava e più sentivo il calore del sole che mi infondeva non solo calore ma anche energia positiva, e quello mi ha dato la forza per tenere duro e riuscire a terminare quella lunga sofferenza che ormai durava da 9 giorni. Pensa così. Oi. No, questa non so sta. Forse non manca tanto. Sono partito da casa per affrontare questa salita e fino alla fine ho sempre avuto grande rispetto e grande riverenza per questa parete e l'avventura che mi aspettava. Non so se sono una persona a cui piace soffrire, non credo. Credo solo però che forse il limite di sopportazione che ho è abbastanza alto rispetto ad altre persone e probabilmente è il motivo per cui sono riuscito a tenere duro fino alla fine e riuscire a portare a casa questa salita. Ho sofferto di più 6 anni in ufficio, sicuro. Quando sono arrivato in cima è stato come se fossi catapultato in un altro mondo, se la bolla in cui ero da 9 giorni fosse esplosa. Non so cosa devo dire. E il quadro motore del mio cervello si fosse acceso e tutte le spie di allarme, di punti esclamativi si illuminavano dappertutto. È stato durissimo. E per la prima volta forse ho avuto veramente paura. Adesso voglio solo tornare a casa. È ancora lunga fino a giù. Ho avuto paura di quello che stava succedendo e di quello che mi aspettava. Ero per la prima volta cosciente di dove ero e di che cosa avevo fatto. Ho perso il conto di quanti giorni ci ho messo. Non so se sono 7, 8, 9, non lo so. Che voglia di tornare a casa.